meravigliosa questo è il momento di toglierci i sassolini dalla scarpa dopo questo ecco questa è breve ma la farerò guidare alla romana auguri Steffi che bella ragazzi con la sposa con lo sposo con gli amici con la sposa meravigliosa che bella no è una foto no è un video auguri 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 e lo sposo c'è anche la figlia degli sposi e beh direi che ci piace molto la tua figlia ladri ciao Andrea eh ma fanca si mi piace moltissimo ciao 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 Grazie a tutti